La luce d'oro La tua luce d'oro è discesa nel mio cervello E toccate dal sole le grigie stanze della mente ora Sono l'eco lucente di un occulto disegno di saggezza Un calmo illuminarsi ed una fiamma La tua luce d'oro è discesa nella mia gola E l'intera mia voce è melodia divina Un peana di te la sola nota Ebbre le mie parole solo del nettare dell'immortale La tua luce d'oro è scesa nel mio cuore Colpendo la mia vita con la tua eternità Ora esso è un tempio dove tu esisti Ed ogni sua passione a te solo è rivolta La tua luce d'oro è scesa nei miei piedi La mia terra è ora un luogo per il tuo gioco E per la tua dimora La tua luce d'oro è scesa nel mio cervello